En esta tarde vamos a tener una pequeña presentación del santuario Questo pomeriggio avremo una piccola presentazione del santuario y lo vamos a hacer a través de la ayuda visual que tenemos en este momento. e avremo l'aiuto di una presentazione, di un video. Voy a empezar con lo más básico del santuario. Vorrei cominciare con la parte principale, base del santuario, En vista que no sé si todos tengan el mismo nivel de conocimiento. perché non so se tutti quanti hanno lo stesso livello di conoscenza. Después pasaremos a explicar muy detalladamente, o por lo menos detalladamente, lo que es el servicio anual. E subito dopo passeremo alla presentazione di quello che era il servizio annuale nel Tempio. Es decir, lo que conocemos como la fiesta del Yom Kippur. In altre parole spiegheremo meglio che cos'era la festa del Kippur, O Yom Kippurim. oppure giorno del Kippur o Yom Kippur. Ok, para iniciar, quiero como siempre invitarles a inclinar su rostro para pedir la dirección de Dios. Prima di cominciare vi chiedo di chinare il capo perché avremo una preghiera per farci guidare dal Signore. Oremos nuevamente. Preghiamo Amado nuovamente. Padre que estás en las alturas de los cielos, Caro papà che sei nell'alto dei cieli, queremos, Señor, en esta tarde también adorarte, vogliamo adorarti ancora in questo pomeriggio, papà, como lo hicimos en las horas de la mañana. come lo abbiamo fatto questa mattina. Queremos que tu Santo Espíritu descienda sobre cada uno de nosotros, Vorremmo che il tuo spirito possa scendere su ognuno di noi, que nos dé la sabiduría que el cielo desea otorgar, che tu possa donarci la sapienza che viene dal cielo y que de esta manera podamos adorarte a través del estudio de tu palabra. e che in questa maniera, attraverso lo studio della tua parola, possiamo adorare te. En el nombre de Cristo Jesús. Nel nome di Cristo Gesù. Amén. Amen. Muy bien. Bene, Estamos frente a la tienda del santuario. in questo momento siamo di fronte alla tenda del santuario. Este es el santuario que Dios mandó a construir a Moisés. Questo è il santuario che Dio ha mandato a costruire a Mosè. La escritura presenta en La- Éxodo 25:8 In Esodo 25:8 la Sacra Scrittura ci presenta questo. la causa por la cual Dios mandó a construir un santuario E la motivazione per la quale il Signore chiede di costruire un santuario o un tabernáculo. o un tabernacolo, come lo vogliamo chiamare. Leemos lo que dice Éxodo 25:8. Leggiamo che cosa troviamo in Esodo 25:8. Dice questi: essi mi faranno un santuario e io abiterò in mezzo a loro. Me lo farete in... Solamente el 8. Solamente l'8, scusate. Entendemos entonces que la palabra santuario, Comprendiamo quindi che la parola santuario, desde el punto de vista etimológico, dal punto di vista etimologico, es decir, desde los idiomas originales, en este caso el hebreo, quindi nella lingua originale, in questo caso l'ebraico, la palabra tabernáculo o santuario tabernacolo o santuario, viene del hebreo shakan. viene dall'ebraico shakan. Shakan, por lo tanto, es un verbo E shakan come parola è un verbo que quiere decir habitar che significa abitare. o tabernacular. O tabernacolare sarebbe essere in un tempio. Es la conjugación del verbo en È la hebreo. coniugazione, non esiste in italiano questa Ok. tabernacolare. Ok, Non, ok. non esiste. Muy bien, ahora, nosotros entonces vemos que el propósito del santuario Quindi possiamo vedere come l'obiettivo del santuario es que Dios quería morar con el hombre, era perché Dio voleva essere insieme all'uomo en este caso en el contexto del pecado. e ovviamente nel contesto del peccato. Por eso el santuario fue construido para la limpieza del pecado. Quindi l'obiettivo del santuario era costruirlo per la purificazione dal peccato En la humanidad. dell'umanità. Tenemos entonces que la entrada del santuario Qui abbiamo l'entrata del santuario se daba por este punto cardinal, ed era il punto cardinale est, en este caso el oriente o el Quindi- este. quindi oriente o est era l'ingresso del tabernacolo. El propósito era darle también la espalda al sol.
Ovviamente significava dare le spalle al sole, porque el adorador miraba hacia el occidente o al oeste. quindi l'adoratore, la persona che entrava nel tempio, guardava quindi a est, a occidente. Occidente. Ahora, lo que nosotros vemos aquí Quello che noi vediamo qui es que por este lugar entraban tanto los animales de los sacrificios como el sacerdote. per questa apertura che noi vediamo qui entravano tanto le persone, la persona, quanto gli animali per essere sacrificati. Vamos a entrar en el santuario. Ora entreremo nel santuario. Dale continuar arriba. Ahí. Perfetto, Ok, gracias. stiamo entrando. Inmediatamente estamos viendo el altar del holocausto. La prima cosa che noi vediamo di fronte è l'altare dell'olocausto. En el altar del holocausto se sacrificaban los animales, Sull'altare degli olocausti si sacrificavano gli animali. los carneros, los toros, los machos cabríos. Potevano essere delle colombe, potevano essere degli agnelli, poteva essere il toro. El sacerdote tomaba al animalito y lo degollaba. E il sacerdote portava qui l'animale e veniva sgozzato. Después de lo cual lo desangraba. E dopo di questi prendeva il sangue. La sangre no era derramada en la tierra, Il sangue non era sparso sulla terra, era recogida en recipientes. era preso, era raccolto in alcuni recipienti. No sé si alcanzaron a ver los recipientes antes de que la cámara llegara al final. Non so se vi siete resi conto che mentre l'immagine saliva Ahí intorno a stanno quest'altare recipienti. c'erano dei recipienti. Con las flechas del teclado tú puedes retroceder la cámara manualmente. Con la freccia indietro potresti andare indietro, insomma. Tenla hundido y él lo retrocede. La flecha de abajo. O comunque, vabbè, Ok, listo, ahí, muy bien. ok. Ahí ustedes pueden ver algunos de los recipientes. En Qui- estos recipientes se ponía la sangre. In questi recipienti che voi vedete c'era il sangue. En los recipientes que ven ustedes acá In questo recipiente che voi vedete qui a destra se ponían las vísceras del animal. si mettevano dentro le interiora dell'animale. Eso no se usaba. Queste non si utilizzavano. Finalmente, la carne del animal era puesta sobre el altar del holocausto. Mentre la carne, il resto dell'animale veniva messo sull'altare degli olocausti. Es decir, aquí. E quindi qui, dove è indicato. El altar del holocausto o el altar del sacrificio, como también se le conoce, L'altare degli olocausti o dei sacrifici è l'altra parola con la quale si conosce. estaba construido de madera de acacia recubierto en bronce. Era coperto di legno d'acacia ed era ricoperto di bronzo. El bronce es más resistente que el oro para el calor. E il bronzo è più resistente al calore rispetto all'oro. Ok, las palas y todo lo demás indumentario Tutto il resto, i componenti, se utilizaba para recoger lo que de pronto se caía o quedaba en el piso. venivano utilizzati per raccogliere i pezzi dell'animale. Después del sacrificio, el sacerdote sacaba sangre en una copa. Dopo il sacrificio, il sacerdote metteva questo sangue raccolto in una piccola coppa, Tomaba incienso en una bolsa aveva l'incenso da parte in una borsa y en la otra mano un incensario. e nell'altra mano un incensario. Luego lo vamos a mirar. Poi lo vedremo. Por ahora miremos el siguiente mueble, que es la fuente de bronce. Ora guardiamo il secondo mobile, cioè il secondo elemento, che era la conca di rame. Como su nombre lo indica, es una fuente de bronce. E come dice la stessa parola, era una coppa di bronzo, También llamada pila de agua o pila de bronce. chiamata neanche coppa di rame, di bronzo o coppa di acqua. Aquí el sacerdote llegaba y se lavaba los pies y las manos, que quedaban untadas de sangre. E qui il sacerdote, prima di entrare nel tempio, doveva lavarsi i piedi e le mani. Ya ustedes saben,
antes de entrar al lugar santo, come dicevamo, prima di entrare nel luogo santo, debía quitarse las sandalias de sus pies. doveva togliersi i sandali dai piedi. Nosotros vemos la misma situación con Moisés frente a la zarza. Vediamo la stessa situazione, scusate. Nosotros vemos la misma situación cuando Moisés estaba frente a la zarza. Vediamo lo stesso episodio di quando Mosè era davanti al pruno ardente. Jehová le dijo, quita el calzado de tus pies porque el lugar donde pisas es santo. Dio gli disse: togliti i calzari dei piedi perché il luogo dove tu sei è sacro. Lo mismo pasaba aquí. Iba el sacerdote a entrar al lugar santo. E la stessa cosa succede qui. Il sommo sacerdote doveva entrare nel tempio. Entremos en el lugar santo. Ora entriamo nel luogo santo. Inmediatamente nosotros podemos ver el siguiente mueble. Possiamo incontrare il primo el próximo, ¿no? sì, il prossimo non tanto mobile elemento del santuario. Elemento del santuario. Ok. Aquí encontramos el altar del incienso. Troviamo qui, questo era l'altare dell'incenso. En la parte de abajo Nella parte di sotto, encontramos en el lado izquierdo, a sinistra, más abajo. provate. ¿No se puede? Retrocédelo entonces. Otra vez entrando. Ahí. Ahí. Ok, nella parte sinistra, eccolo qui. Ahí encontramos el incensario Qui troviamo l'incensario che abbiamo parlato prima. que hemos hablado al principio. Ajá. Ok, en el altar del incienso, el sacerdote llegaba y quemaba el incienso allí. E il sacerdote arrivava lì e portava l'incenso in questa parte qui. También se le llama altar de oro. Anche questo viene chiamato altare d'oro. Estaba hecho de madera de acacia recubierta de oro. E questo elemento del santuario era fatto sempre di legno di acacia, però questo era ricoperto di oro. El sacerdote tomaba la copa llena de sangre e introducía su dedo. E portava la coppa di sangue davanti a questo qui, inseriva il suo dito y asperjaba con su dedo tanto el altar como la cortina. e aspergeva di questo sangue che aveva preso sul dito sia su questo altare, sulle corna, e sia lo buttava su questa cortina che voi avete qui di fronte. Especialmente los 4 cuernos del altar. In maniera speciale questi 4 corni di questo altare e poi, ripeto, la cortina che voi avete di fronte. Sacaba incienso y carbones del incensario y quemaba el incienso aquí. Metteva in questa parte centrale, veniva messo l'incenso, dei carboni, e accendeva queste qui perché potesse venire fuori questo incenso. También quemaba el incienso dentro del mismo incensario. Bruciava l'incenso nello stesso incensario. Los carbones normalmente eran tomados. Los carbones normalmente eran tomados del altar del holocausto. Solitamente i carboni che venivano portati qui venivano presi dall'altare che abbiamo visto fuori degli olocausti. Al principio Dios mismo había encendido el fuego del altar del holocausto. Inizialmente è stato Dio stesso ad accendere l'altare degli olocausti che abbiamo visto fuori. Literalmente era fuego santo. Letteralmente era fuoco santo. Ahora tenemos en el lado izquierdo, Ora abbiamo al lato sinistra, tenemos la lámpara de oro, abbiamo il candelabro a 7 bracci di oro, también llamado candelabro de oro. e ovviamente era chiamato candelabro. Como su nombre lo indica, era una pieza maciza de oro. E come lo stesso nome lo indica, questo era fatto di oro massiccio, pero hueca por dentro, però era vuota da dentro, puesto que lo que alimentaba la llama era aceite de oliva. perché ciò che alimentava queste fiamme era olio di oliva. Prácticamente el candelabro tenía la forma de un arbusto de oliva. Praticamente diciamo che il candelabro rappresenta un albero di olivo. Estos son más o menos las hojitas y cositas de esas. Sì, diciamo che quelle che voi vedete come piccoli disegnini sono proprio delle foglioline dell'albero.
La única fuente de luz en el santuario era el candelabro. L'unica fonte di luce del santuario era il candelabro. Cuando nosotros notamos el velo, Quando noi notamos el velo, la cortina la cortina, ok, interior, interna, démosle aquí, ahí donde estás. Ahí, detente eccola qua, ahí. questa che voi vedete di fronte. Notamos que la cortina no llegaba hasta arriba. Notiamo che la cortina non arrivava fino al tetto, Así que la luz del candelabro entraba tenuemente al lugar santísimo. quindi in maniera tenue la luce entrava anche nel luogo santissimo, Al igual que el incienso llenaba los dos departamentos. così come anche l'incenso entrava in entrambe le camere. No era tan necesaria la luz en el lugar santísimo, Non era proprio importante la luce nel luogo santissimo, porque como veremos, ahí se manifestaba la gloria de Dios. perché lì in quel posto si manifestava la Shekinah, la presenza di Dio, Que es luz. che è luce. Vamos al siguiente mueble, al lado derecho, a la senestra, la mesa de los panes. Alla derecha e alla destra abbiamo il pane, il tavolo delle presentazioni dove troviamo il pane. Si pani. habláramos de puntos cardinales, Se parliamo di punti cardinali, el altar de oro se encuentra en el occidente. l'altare di oro, quello che abbiamo visto prima, si trova a occidente. El candelabro de oro al sur. Il candelabro di oro si trova a sud Consecuentemente, la mesa de los panes al norte. e ovviamente il tavolo delle presentazioni dei pani si trova a nord. Okay. Ahora, tenemos que la mesa estaba hecha de madera de acacia recubierta de oro. Anche questo elemento che troviamo qui è fatto sempre di legno d'acacia, però era ricoperto di oro. Notemos que tiene una repisa abajo, Notiamo come ha un piano sotto, ya que no solamente tenía pan, como lo vemos aquí, quindi non aveva i pani come vengono presentati solamente qui, sino también vino. ma sotto c'era anche del vino. Eran en total 2 hileras de 6 panes, Erano 2 file di 6 pani, 12 panes que representaban las 12 tribus de Israel. 12 pezzi di pane che rappresentavano le 12 tribù di Israele. Este pan es lo que llamamos el pan ácimo. E questo pane è quello che noi chiamiamo pane azimo. Ácimo significa en hebreo sin levadura. E azimo in ebraico significa senza lievitazione. En Latinoamérica se conoce como el pan árabe. In Sud America, in Latino America si conosce come pane arabo. Ahora, este pan se cambiaba cada 7 días. E questo pane che veniva posto su questo altare veniva cambiato, su questo tavolo, veniva cambiato ogni 7 giorni Y era de uso exclusivo de los sacerdotes. ed era di uso esclusivo dei sacerdoti. Ahora, vamos al lugar santísimo para notar el mueble que se encuentra dentro Ora del lugar santísimo. entreremo nella parte più sacra che è il luogo santo e vediamo quale elemento noi troviamo. En el lugar santísimo encontramos el único mueble que hay Troviamo l'unico mobile che noi abbiamo y se llama el el arca del pacto. e troviamo questo elemento che è l'arca del patto. El arca, L'arca, ahí vimos la gloria de Dios caer sobre la chequina. e vediamo cadere sopra l'arca la Shekinah, la presenza di Dio. Lo que se levantó se llama el propiciatorio, Quello che si è alzato, il coperchio, viene chiamato propiziatorio, que es la tapa que cerraba el arca. che come dicevo è il coperchio che chiudeva l'arca. También vemos el contenido del arca, E quello che stiamo vedendo che è venuto fuori è il contenuto dell'arca. las 2 tablas de la ley, Le 2 tavole della legge, 2 tablas de piedra, 2 tavole di pietra, un gomer de maná una coppa che conteneva la manna y finalmente la vara de Aarón que reverdeció. e la verga di Aronne che era germogliata. Ese es el contenido del arca, Questo è il contenuto dell'arca, por lo menos según lo que dice el apóstol Pablo en Hebreos 9. secondo quello che l'Apostolo Paolo ci racconta in Ebrei capitolo 9.
También aquí el sacerdote entraba con la sangre y el incienso. Anche qui il sacerdote entrava con il sangue e con l'incenso. Eso es lo que vamos a explicar específicamente como el día de la expiación. Questo è quello che specificheremo meglio quando parleremo del giorno dell'espiazione, O el Yom Kippur. oppure Yom Kippur. Ahora sí vamos a empezar. Ora cominceremo. A nivel de introducción, A livello di introduzione, después de conocer todo el mobiliario del santuario, dopo aver conosciuto tutti gli elementi, i mobili che erano nel santuario, podemos decir rápidamente possiamo dire rapidamente que habían dos servicios en el santuario, c'erano due servizi nel santuario, o se realizaban dos servicios. oppure si realizzavano due servizi. El primer servicio o servicio diario, Il primo servizio o quello della mattina como su nombre lo indica, era todos los días. era un servizio di ogni giorno, il servizio quotidiano, scusatemi, 2 veces en el día. 2 volte al giorno, En la mañana, 9 de la mañana, alle 9 della mattina o tercera hora del día o para la los judíos, terza ora del giorno, poi vedremo perché, puesto que los judíos cuentan las horas de luz perché gli ebrei contano le ore di luce y las horas de oscuridad. e le ore dell'oscurità. 12 horas de luz, 12 horas de oscuridad. 12 ore di luce e 12 ore di oscurità. Israel queda más o menos en la misma línea ecuatorial. Diciamo che possiamo dire che Israele si trova quasi sulla linea dell'equatore. Por lo tanto, atardece y amanece entre 5:30 y 6:30. Quindi diciamo che il giorno cambia, il giorno dalla notte, 5:30, 6:30. Así que para ellos, las primeras horas de luz Quindi le prime ore di luce es entre las 6 y 7 de la mañana. erano fra le 6 e le 7 della mattina. La segunda hora, 7 a 8 de la mañana. La seconda ora era dalle 7 alle 8 Y la tercera hora, de 8 a 9. e della terza ora era dalle 8 alle 9. Por eso se dice la tercera hora. E quindi per questo che noi diciamo è dicevano loro la terza ora del giorno. Para nosotros las 9 de la mañana. Per noi sono le 9 della mattina. Ese se llamaba el sacrificio matutino. Questo andava sotto il nome di sacrificio mattutino. En la tarde, hora novena o 3 de la tarde para nosotros, Nelle 3 del pomeriggio per noi o la nona ora per il popolo di Israele se realizaba el sacrificio vespertino. si realizzava il sacrificio della sera. Ese era el servicio diario, todos los días. Questo era il servizio Diario. di giorno, di ogni giorno. El servicio diario se realizaba en el altar del holocausto, Questo servizio si realizzava qui sull'altare degli olocausti, en la fuente de bronce nella conca di bronzo, di rame, y en el lugar santo. e nel luogo santo. Pero Però el servicio anual, il servizio annuale, solamente una vez al año, solo una volta l'anno, un día en especial, un giorno speciale, el 10 de Tisri, il 10 del mese di Tisri, séptimo mes del calendario judío religioso. era il settimo mese del calendario ebraico. Solamente el sacerdote iba del altar del holocausto, Il sacerdote andava dall'altare degli olocausti, la fuente de bronce la fonte di rame, y el lugar santísimo. e direttamente nel luogo santissimo. Es decir, no realizaba ningún ministerio en el lugar santo. Quindi non faceva nulla di quello che faceva solitamente nel luogo santo. El mes de Tisri, Nel mese di Tisri, en nuestro calendario gregoriano, nel nostro calendario gregoriano o europeo anche, a causa del Papa Gregorio, a causa è stato messo grazie al Papa Gregorio Magno, es más o menos entre mediados de septiembre y mediados de octubre. e corrisponde secondo i mesi alla metà di settembre, metà di ottobre. En el 10 de Tisri, Nel 10 del mese di Tisri, entonces el sacerdote entraba al lugar santísimo. il sacerdote entrava nel luogo santissimo.
Pero antes que esto sucediera, Però prima che succedeva questo, es decir, antes del 10 de Tisri, quindi prima del 10 di Tisri, había una fiesta que la precedía, c'era una festa che precedeva questa giornata speciale. llamada la fiesta de las trompetas, Era la festa della trombetta, o el shofar o lo shofar en hebreo. in ebraico. La fiesta de las trompetas era el primero de Tisri. La festa delle trombe era il primo giorno di Tisri. Este día, al igual que el 10 de Tisri, E questo giorno, come il primo giorno del mese di Tisri, se celebraba un sábado ceremonial. si celebrava un sabato speciale, ho detto anche cerimoniale. Esto se encuentra en Levíticos 23, Lo trovate in Levitico al capitolo 23, verso 23 al 32. dal 23 in avanti, insomma, Al 32. al 32. Non lo sentito. Están las dos fiestas. Sono rappresentate queste due feste. Cuando se daba la fiesta de las trompetas, Quando veniva celebrata la festa della trombetta, los sacerdotes salían con el shofar. i sacerdoti andavano in giro con lo shofar, che giusto per farvi capire qual era un corno attorcigliato. Oh, muy bien, gracias. Era una especie de cuerno. Era una specie di corno. Y los sacerdotes tocaban 7 veces el shofar, E i sacerdoti suonavano per 7 volte questo shofar, las trompetas. la trombetta. Era un sonido más o menos así. È un suono più o meno così. Tú, tú. Cuando el pueblo escuchaba las trompetas, Quando il popolo ascoltava il suono, questo suono, entendía que faltaban 9 días para el Yom Kippur. si ricordava, immaginava che mancavano 9 giorni al giorno del Kippur. En otras palabras, la fiesta de las trompetas y el Yom Kippur están estrechamente relacionados. Quindi queste due feste, la festa della trombetta e il Yom Kippur, erano strettamente legati. Y todos los judíos comenzaban a ponerse a paz con sus hermanos. E tutti gli ebrei, i buoni ebrei, cominciavano a rapacificarsi con gli altri fratelli. Si debían dinero a su hermano, pagaban el dinero. Se erano debitori nei confronti di un fratello, davano i soldi che gli mancava come debito. Si estaban disgustados con su hermano, se quedaban a paz. Se avevano litigato, cercavano di rapacificarsi. Hay un dato interesante. C'è un qualcosa di interessante. Dije ahora que faltaban 9 días para el Yom Kippur. Qui mancavano, come vi ho detto, 9 giorni al Kippur, Lo interesante es que 9 días de camino quindi 9 giorni di cammino. podía tardarse un judío que vivía en Judá Un giudeo che viveva in Giuda o en Benjamín, o in Benjamín, Beniamino, non mi veniva, scusate. ok, hasta el otro extremo de Israel. Quindi dall'altro estremo di Israele, O sea que podía ir, tenía el tiempo para ir a pedir disculpas quindi aveva il tempo di andare a chiedere perdono o a ponerse a paz y salvo. o si poteva a fare qualunque cosa. Lo que nosotros vemos es que el Yom Kippur Quello che noi vediamo è che il Kippur, il giorno del Kippur, o el día de la expiación oppure il giorno dell'espiazione, tenía como propósito aveva come obiettivo que todos los israelitas estuvieran limpios de pecado, che tutti gli israeliti dovevano essere puliti dal peccato, porque todos los pecados que durante el año habían sido confesados perché tutti i peccati che durante l'anno erano stati già confessati iban a ser borrados del santuario. dovevano essere completamente eliminati dal santuario. En otras palabras, el pecado contaminaba el santuario In altre parole, il peccato contaminava il santuario y debía ser purificado el santuario del pecado. e quindi il santuario doveva essere purificato dal peccato. Entonces, Quindi, en la entrada del santuario all'entrata del santuario
si es posible, en la entrada del santuario. Possiamo andare di nuovo all'entrata del santuario? En el servicio diario se traía un cordero. Nel servizio di ogni giorno, giornaliero, si portava un agnello, Pero en el servicio anual se traían 2 machos cabríos. però nel servizio annuale si portavano 2 agnelli. En este caso, los 2 machos cabríos entraban al santuario In questo caso i 2 animali entravano nel santuario, uno moría uno moriva y el otro quedaba aún vivo e l'altro rimaneva vivo y moría después. e moriva dopo. El macho cabrío que moría L'agnello che moriva inmediatamente immediatamente representaba a Jesús. rappresentava Cristo e Gesù, El que quedaba vivo un poco más de tiempo e quello che invece rimaneva vivo un po' più di tempo dopo representaba a Azazel en referencia a Satanás. rappresentava, era chiamato Azazel e rappresentava Satana, Lucifero. El proceso era igual, se desangraba, E il processo era lo stesso, veniva sgozzato, se le sacaban las vísceras, e le viscere venivano raccolte in questo contenitore, la sangre aquí, il sangue in questo recipiente el resto del sacrificio acá. e il resto di sacrificio veniva messo nell'altare. Finalmente tomaba la sangre, lo mismo que pasaba con el cordero, E si faceva la stessa cosa, la sangre, il sangue. sí, y lo mismo que se hacía con el cordero, Lo stesso sangue che si faceva con l'agnello nel servizio giornaliero veniva preso, se introducían la sangre y el incenso en el lugar santísimo. si portava il sangue nella coppa e l'incenso che il sommo sacerdote aveva, si andava nel luogo santissimo. Antes se lavaban los pies y las manos Obviamente, en la fuente de bronce. Prima si lavava i piedi e le mani nella conca di rame, Estando en el lugar santísimo, e quindi entrava nel luogo santissimo, el sacerdote introducía su dedo en la sangre, il sacerdote metteva il suo dito nella piccola coppa di sangue, asperjaba el altar sobre el propiciatorio aspergeva il sangue sul propiziatorio, quindi en el lugar nel santísimo, luogo santissimo, sobre el propiciatorio, sopra il propiziatorio, asperjaba la sangre 7 veces aspergeva il sangue 7 volte y se arrodillaba allí frente al altar, e si inginocchiava di fronte a questo altare, pidiendo a Dios que borrara el pecado del pueblo. chiedendo a Dio di pulire il peccato del popolo. El pecado, se suponía, pasaba del pecador al animal. Ovviamente il peccato si supponeva che passasse dal peccatore sull'animale. El libro de Hebreos presenta que la paga del pecado es la sangre. Il libro degli Ebrei ci dice che la ricompensa del peccato è il sangue, En Hebreos 9:12. in Ebrei 9:12. Sin derramamiento de sangre no hay remisión de pecados. Senza spargimento di sangue non c'è remissione di peccato. Así que el pecado entraba al santuario a través de la sangre Quindi il peccato entrava nel santuario attraverso il sangue y era registrado en el velo que separaba el lugar santo del lugar santísimo. ed era registrato, era conservato, possiamo dire, nella cortina che divideva il luogo santo dal luogo santissimo, quello che abbiamo visto prima. El ministerio que se daba en el lugar santo Il ministero che si celebrava nel luogo santo era el que el sacerdote regular u ordinario hacía. è quello che giornalmente il sacerdote faceva in questa parte qui. Al asperjar la sangre sobre el velo, Aspergendo il sangue sul velo, lo que estaba haciendo era registrar los pecados cometidos por el pueblo allí. era quello di togliere il peccato dalla persona e veniva conservato, registrato nella cortina. El ministerio del lugar santísimo es un ministerio de perdón, de justificación. Invece il ministero, l'attività del Yom Kippur, quindi nel luogo santissimo, era un ministero di purificazione, di perdono. Pero el ministerio del lugar santísimo Il mistero del luogo santissimo
era un ministerio de santificación, era un ministerio di santificazione, de purificación. di purificazione. Los pecados en el lugar santísimo eran no perdonados, sino borrados. I peccati nel luogo santissimo non erano tolti, erano cancellati. Y por lo tanto, al terminar de orar en este lugar, E pertanto al termine della preghiera in questo luogo, no el sacerdote ordinario, sino el sumo sacerdote ovviamente non era un qualunque sacerdote, ma il sommo sacerdote o el pontífice, o il pontefice retiraba la cortina que dividía los dos lugares y la cambiaba por otra. e toglieva quella cortina che divideva i due posti e veniva cambiata. Es decir, anualmente se cambiaba la cortina. E questa cortina veniva cambiata annualmente. Finalmente salía y llevaba el resto de la sangre y la cortina al altar del holocausto. Una volta compiuto tutto questo, veniva fuori e il sangue che era avanzato lo portava fuori. La sangre que sobraba era quemada en el altar. Il sangue che avanzava veniva bruciata sull'altare dei sacrifici, Las vísceras y todo lo demás era quemado fuera del campamento. mentre tutti i resti dell'animale erano portati fuori dall'accampamento. El macho cabrío que había quedado todavía vivo, Mentre l'altro animale che era rimasto vivo, aquí en el atrio o el patio del santuario, nell'atrio o nel cortile del santuario, era llevado fuera del campamento. era portato fuori dall'accampamento. Se le imponían las manos sobre la cabeza, Venivano imposte le mani sulla sua testa, simbólicamente el pecado que había entrado al santuario en la sangre il peccato che era entrato prima nel santuario attraverso il sangue pasaba a la cortina. attraversava la cortina, No, pasaba de la sangre a la cortina. passava dal sangue alla cortina, sì. Ok. Y de la cortina al sacerdote, Quindi dalla cortina veniva preso in carico dal sacerdote porque era borrado el pecado. perché il peccato veniva cancellato completamente Y del sacerdote pasaba al macho cabrío que había quedado vivo. e tramite l'imposizione delle mani veniva messo su questo animale, su questo secondo animale che all'inizio abbiamo detto rimaneva lì vivo. Al animal se le ponía un palo en la nuca All'animale veniva messo un palo dietro la testa con campanillas al final con delle campanelline alla fine y se le dirigía hacia el desierto. e lo si direzionava verso il deserto. Mientras caminara, las campanillas sonaban Mentre lui camminava queste campanelline suonavano y no iba a parar de andar hasta que finalmente moría de inanición. e ovviamente questo animale vagava nel deserto fino a quando moriva. Es decir, por causa del sol moría de sed. y Sì, de hambre. ovviamente, scusatemi, non ho finito. Moriva a causa del sole e il fatto che girava nel deserto senza bere. Ok. De esta manera era limpiado el santuario. Quindi in questa maniera il santuario veniva purificato. Ahora, todo esto, según el apóstol Pablo, Tutto questo secondo l'Apostolo Paolo en Hebreos 8:5 in Ebrei 8:5 y también en Hebreos 9, e ovviamente anche in Ebrei capitolo 9, el santuario de Moisés era un modelo de un santuario original. il santuario, quello che è stato rappresentato a Mosè e al popolo di Israele, era l'immagine di un altro santuario. Leámoslo. Leggiamolo. Hebreos 8:5. Ebrei 8:5. Ebrei 8:5 dice: essi celebrano un culto che è rappresentazione e ombra delle cose celesti, come Dio disse a Mosè quando questi stava per costruire il tabernacolo. Notamos entonces que el tabernáculo de Moisés era solo un símbolo del tabernáculo que existe en el cielo. Quindi potete notare che quello di Mosè è solo un simbolo. Así lo afirma Hebreos capítulo 9, Così verso 11. lo afferma Ebrei capitolo 9, versetto 11, che dice: ma venuto Cristo
sommo sacerdote dei beni futuri, egli attraversò un tabernacolo più grande e più perfetto, non fatto da mano uomo, cioè non di questa creazione. De igual manera lo dice el versículo 24 de Hebreos. Anche il versetto 24 dice la stessa cosa, il versetto 24. Infatti Cristo non è entrato in un luogo santissimo fatto da mano d'uomo, figura del vero, ma nel cielo stesso, per comparire ora alla presenza di Dio per noi. Por lo tanto, todo lo que se hacía en el santuario Quindi- era sombra de algo verdadero. Tutto quello che si faceva nel santuario era ombra di quello che si faceva nel vero santuario che è nel cielo. El santuario era un tipo de un antitipo. Il santuario era un tipo di un antitipo. Antitipo significa en lugar del tipo. Antitipo significa al posto del tipo, quindi l'imitazione al posto del vero. Por ejemplo, entre las cosas más importantes Fra le cose importanti es que el sumo sacerdote era una representación de Jesús. il sommo sacerdote era una rappresentazione di Cristo Gesù, quindi il pontefice rappresentava Cristo Gesù, Como dice Hebreos 4:15. come dice Ebrei 4:15. Sería bueno leerlo. Ebrei 4:15, lo leggiamo. 4. Infatti non abbiamo un sommo sacerdote che non possa simpatizzare con noi nelle nostre debolezze, perché egli è stato tentato come noi in ogni cosa, senza commettere peccato. Accostiamoci dunque con piena fiducia al trono della grazia per ottenere misericordia e trovare grazia ed essere soccorsi al momento opportuno. Amen. Todo el ministerio del Yom Kippur Tutto il ministero del Yom Kippur, del giorno dell'espiazione, y también del servicio diario e ovviamente quello del servizio quotidiano, era un símbolo de lo que Jesús iba a hacer era un simbolo di quello che Gesù avrebbe fatto en el lugar santo y santísimo del santuario celestial. nel luogo santo e santissimo del cielo. Es la dualidad de su obra en el cielo. Quindi è la dualità dell'opera che Gesù oggi ha nel cielo. Tenemos entonces que el asperjar la sangre en el segundo velo Sappiamo bene che l'aspergere il sangue nel secondo velo simboliza el registro de los pecados en los libros de memoria. simbolizza la registrazione dei peccati nel libro delle memorie, Como lo presenta Apocalipsis 20 come lo presenta Apocalisse 20. y el versículo 12. Apocalisse 20, versetto 2. 12. 12, scusate. Apocalisse capitolo 20, versetto 12. E vidi morti, grandi e piccoli, in piedi davanti al trono. I libri furono aperti e fu anche aperto un altro libro, che è il libro della vita. E i morti furono giudicati delle cose scritte nei libri secondo le loro opere. Encontramos entonces que nuestros pecados son registrados en esos libros. Vediamo qui, abbiamo letto che i nostri peccati sono conservati, registrati nei libri. Nuestras obras, nuestras palabras, nuestros pensamientos. Le nostre opere, i nostri pensieri, ogni cosa sono registrati nei libri, Para tenerlos en cuenta el día del juicio. perché noi possiamo utilizzarli nel giorno del giudizio. Eso lo presenta, por ejemplo, Mateo 12:36, Perché questo noi lo troviamo anche in Matteo 12:36, donde se muestra que por nuestras palabras seremos juzgados. dove ci dice chiaramente che noi saremo giudicati per quello che abbiamo detto e abbiamo fatto. También en Eclesiastés 13 al 14. Nella stessa spiegazione la troviamo anche in Ecclesiaste 12:13. No, 13. Scusate, Ecclesiaste 12, versetti 12 e 13. Exactamente. Allí se muestra que también seremos juzgados por nuestros pensamientos. Anche lì viene detto che noi saremo giudicati attraverso i nostri pensieri. Por eso Jesús hizo claridad dónde nace el pecado. Per questo il Signore ci ha mostrato chiaramente dove nasce il peccato. ¿Cómo estamos de tiempo?
Come stiamo? Ya hay que cortar, ok. Ya hay que terminar, así que Quindi dobbiamo se nos terminare acaba, perché se nos acaba ya el tiempo de la filmación. abbiamo poco tempo per il filmato. Tienes que reeditar este asunto. Muy bien. Así que nosotros debemos comprender Quindi noi abbiamo bisogno di comprendere que en este momento nos encontramos, Jesús se encuentra en el lugar santísimo del santuario celestial. il Signore si trova in questo momento nel luogo santissimo del cielo, del santuario che è nel cielo. Nuestras iniquidades están siendo registradas todavía en el lugar santo. Le nostre iniquità sono state registrate in questo posto. Pronto Jesús tendrá que borrar los pecados de sus santos que están registrados allí. Molto presto il Signore dovrà pulire i peccati che sono registrati in questo posto nel santuario che è nel cielo. Si hubo una época en que debíamos estar más atentos con lo que hacemos, Se è un'epoca in cui dobbiamo stare molto più attenti a quello che noi facciamo, lo que decimos o lo que pensamos, quello che diciamo, quello che pensiamo, es este tiempo. è questo tempo. Para los que tienen más tiempo en la iglesia Per coloro che hanno più tempo nella Chiesa y conocen la profecía de Daniel 8:14, e conoscono la profezia di Daniele 8:14, sabrán que el juicio empezó en 1844. sapranno benissimo che il giudizio è cominciato il 24 ottobre del 1844 y que pronto va a terminar. e che molto presto questo giudizio terminerà. Es decir, la primera etapa del juicio, Quindi la prima tappa del giudizio. puesto que son tres etapas. Le tappe sono 3. La primera está a punto de finalizar La prima tappa sta per essere conclusa y es la determinante. rappresenta quella determinante. También no debemos olvidar E ovviamente non dobbiamo dimenticare, que tenemos a Jesús como nuestro abogado, abbiamo come Gesù come nostro avvocato nel cielo, nuestro paracleto. nostro Paracleto en griego. paracleto in greco, sì, avvocato. Y Él es nuestro abogado, como lo vimos en el tema de la mañana. E lui il nostro avvocato, come lo abbiamo visto nel tema di questa mattina. En primera de Juan 2:1 dice: In prima Giovanni 2:1 dice: Amados, estas cosas os escribo fratelli miei, amati miei, queste cose vi scrivo para que no pequéis. perché voi non pecchiate. Pero si alguno hubiera pecado, Perché però se qualcuno ha peccato, tenemos a Jesucristo, el justo, como abogado. abbiamo Gesù Cristo nel cielo come nostro avvocato, come giusto avvocato. Así que llevemos a Jesús todas nuestras culpas, nuestros pecados, Quindi portiamo a Gesù ogni nostro peccato, ogni nostra colpa. que Él es fiel para perdonar. Lui è fedele e giusto perché possiamo essere perdonati. Dios nos bendiga. Il Signore ci benedica. Amen.